Buonissimo. Lo chef Stefano Bana! Buon Natale. Buon Natale, cioè un'idea diversa per fare un dolce di Natale un po' fuso. Anche poi in America. Sì? Cheesecake. Io partirei dal gin che deve marinare. Sono qua per aiutarti. Ok, allora te puoi iniziare a preparare, grazie. Ci lo dico sempre, non mi faccio fatti miei. I biscotti con il burro. Ecco, stiamo iniziando a preparare la base. A questo punto abbiamo deciso di fare una base... Non lo so. Questa è la base a fantasia dello chef. Metto a riscaldare la panna e nel frattempo vi racconto cosa ho cucinato. Ho scoperto il sapore e la meraviglia del Natale a 20 anni. Hai scoperto il pesce a 20 anni, quindi ci andiamo a grattare all'interno della scorza il limone. La base. Ti ringrazio, cara. Se potessi parlare al te di quando eri più giovane, per arrivare al meglio dove vuoi arrivare, che cosa gli diresti? Di non indebitarsi comprando auto. Non comprate un'auto a Natale! Si belgi, si belgi. Oh, è Natale! Vorremmo mangiare. Sì, Voi potrete solamente guardarci mentre la mangiamo. Posso anch'io? Wow, devi...